Amici di Sky Sport, appassionati di Serie C dallo stadio Romeo Menti di Vicenza, buon pomeriggio da parte di Riccardo Morelli. Questa è la 29esima giornata di Serie C Now per quanto riguarda il girone A. In campo a breve Vicenza e Arzignano, un derby tutto veneto, come vi dicevo poco fa. Il Vicenza si presenta alla sfida odierna da seconda in classifica, quota 63 punti dopo la sconfitta contro la Feralpi e il pareggio contro il Padova. La squadra allenata da Stefano Vecchi, reduce dalla vittoria contro il Lumezzane in trasferta, un successo arrivato grazie al gol segnato da Rauti nel primo tempo, un gol pesante che ha permesso al Vicenza di rimanere in scia del Padova primo. Al momento il primo posto è distante 6 punti, Vicenza che ha l'opportunità di accorciare in classifica, dato che alle 19:30 ci sarà lo scontro diretto tra Feralpisalò e Padova, partita che chiaramente potete seguire in diretta in esclusiva sui nostri canali di Sky Sport. Dall'altra parte l'Arzignano, che come vi dicevo prima è nel limbo tra i play-out e la zona play-off, occupata dalla Gian Erminio. I playoff sono un obiettivo chiaramente complicato ma non impossibile, mancano ancora molte giornate al termine della regular season, crederci non costa nulla. Oggi la partita non è delle più semplici, l'ultima giornata di campionato, l'Arzignano è uscito sconfitto al Dalmolin contro la Virtus Verona, un KO arrivato dopo 4 risultati utili consecutivi, dopo i 2 pareggi contro Clodiense e Lumezzane, le 2 vittorie contro Lecco e Alcione. In attesa dei protagonisti andiamo a dare uno sguardo a quelle che sono le formazioni ufficiali del match, partendo dal Vicenza allenato da Stefano Vecchi, in campo con il 3-4-2-1 che chiaramente durante la partita potrebbe diventare anche un 3-4-1-2 con Fente tra i pali, tutta la difesa confermata con Sandon, Verbe e Cuomo, poi la linea di centrocampo a 4 con Costa sulla sinistra e Zonta che torna a destra, in mezzo al campo Carraro al posto di Talarico e Ronaldo. Torna la coppia di centrocampo composta da questi 2 giocatori del Vicenza, proprio come in occasione della gara contro il Padova. Davanti Della Morte, dietro le 2 punte Rauti e Morra, con chiaramente Rauti che può fare anche la seconda punta e mettersi alle spalle del numero 90 che torna quest'oggi titolare, prende il posto di Ferrari che era partito titolare nella gara vinta contro il Lumezzane in trasferta. Eccoli i protagonisti con la terna arbitrale che dirigerà la gara quest'oggi, composta dall'arbitro della sezione AIA di Messina Enrico Gemelli, coadiuvato dai 2 assistenti Emanuele Renzullo di Torre del Greco e Francesco Tagliaferri di Faenza. Il quarto ufficiale invece è l'arbitro Filippo Colaninno di Nola. Queste sono le formazioni di Vicenza e Arzignano in campo, i 22 giocatori che si renderanno protagonisti. Dall'altra parte la squadra di Bianchini in campo con lo stesso modulo, o quasi, 3-5-2 con Bosegia tra i pali, Shiba che prende il posto di Rossoni in difesa, accanto a lui Boffelli Milillo, linea di centrocampo a 5 composta da Bernardi sulla corsia di sinistra e Cariolato su quella di destra, Lacti e Bordeaux in mezzo al campo insieme alla classe 2003. Alberto Lunghi davanti, Minesso e Giallo. I 2 capitani in campo, Costa e Lorenzo Bordo, alle prese con il lancio della monetina. Una partita sicuramente molto sentita qui in Veneto, un derby con 3 punti pesanti in palio. Il Vicenza non può fallire in questo turno e deve sfruttare chiaramente lo scontro diretto tra Feralpi e Padova che si giocherà tra qualche ora. Vicenza che non ha mai perso in casa quest'anno, proprio come il Padova in questa stagione ha raccolto 11 vittorie e 3 pareggi nelle 14 gare giocate qui al Romeo Menti, 28 i gol fatti e 5 subiti, il secondo miglior attacco in casa dopo l'Atalanta Under 23, la miglior difesa non solo in casa ma anche in generale. Sono 14 gol incassati dal Vicenza in questa stagione, proprio come quelli del Padova allenato da Andreoletti. Il primo pallone di questa partita sarà proprio per
il Vicenza di Vecchi, che oggi ne cambia 3 rispetto alla gara vinta contro il Lumezzane. Vedremo il contributo di Morra in attacco. Dall'altra parte out Benedetti per Bianchini, che deve fare a meno di Antoniazzi, Barba, Campesan e De Zen. Questi sono i giocatori assenti per quanto riguarda l'Arzignano Valchiampo. Dall'altra parte il Vicenza ha perso in rifinitura Rolfini per un fastidio muscolare e dunque non sarà della partita il giocatore del Vicenza. È iniziata la gara al Menti, possesso palla per i padroni di casa, col pallone sulla destra verso Zonta. Prova subito a partire forte il Vicenza con Della Morte che viene subito tirato giù da Bernardi. Calcio di punizione per la squadra allenata da Vecchi. Una posizione interessante per andare dentro direttamente con il cross. Fischiato fallo l'arbitro Gemelli, arbitro siciliano, che non ha mai diretto il Vicenza, mentre ha ben 5 precedenti con l'Arzignano. I precedenti che dicono una vittoria, 2 pareggi e 2 sconfitte per la squadra attualmente allenata da Bianchini. Calcio di punizione per il Vicenza. Ronaldo sul punto di battuta va con il destro dentro. Il Vicenza subito vicino al gol del vantaggio. Ci ha provato con il giovane difensore Thomas Sandon, classe 2003. Dopo appena un minuto si rende subito pericoloso il Vicenza. Scampato pericolo per l'Arzignano. Colgo l'occasione per ricordarvi che la Serie C Now è in campo questo pomeriggio con un'altra partita del girone A, ovvero Albino Leffe Novara alle 19:30. Il big match tra Feral Pisalò e Padova, una partita che ha tutti i riflettori puntati. Salò, il Vicenza ha perso terreno, chiaramente spera che anche il Padova si fermi. C in campo anche con una partita del girone B, Campobasso Pineto, e 2 per quanto riguarda il girone C, Benevento Sorrento e Potenza Picerno. Attacca il Vicenza dalla destra con Della Morte che torna all'indietro, giro palla nel terzetto difensivo di Vecchi, si allarga sulla sinistra, il braccetto di sinistra Sandon. È stata sua la prima occasione per segnare il gol dell'1-0 per i suoi. Gara ancora bloccata sullo 0-0, appena 2 minuti e mezzo sul cronometro. Fin qui la partita la sta facendo solamente il Vicenza. Ronaldo allarga per Costa, che se la parecchia per andare dentro con il mancino, poi decide di prendersi la corsia e di prendersi anche il primo calcio d'angolo del match. L'ultimo a toccare Cariolato, e allora occasione per andare dentro con i saltatori per la seconda volta in questo avvio, mentre la regia ci offre la curva del Vicenza alle spalle di Boseggia. Sono 6 saltatori del Vicenza, arriva dentro l'area di rigore anche Della Morte, dunque 7. Intanto ci sono strattonamenti tra Morra e Milillo. E allora il direttore di gara li chiama entrambi a rapporto. Adesso si può procedere alla battuta. Corner battuto corto. Palla dentro verso Rauti, allontana l'Arzignano. Corre Costa, lo insegue dietro di lui Boffelli. Attacca ancora il Vicenza che ci prova dalla sinistra. Serie di finte, poi pallone dentro per Morra, l'ultimo a toccare Milillo. Calcio d'angolo numero 2 a favore della squadra di Vecchi. Costa va dalla lunetta. Costa che è diffidato, dunque in caso di ammonizione oggi salterà la prossima gara del Vicenza in programma contro l'Atalanta Under 23. Il pallone gira sulla testa di Maxime Leverbe, che ha preso il tempo giusto
proprio marcatore, è andato a colpire. Seconda occasione per il Vicenza nel giro di 5 minuti qui alla Menti. Eccolo il replay rivisto grazie alla regia di Ettore Mazzara. Rinvio lungo da parte di Elia Boseggia, colpo di testa di Minesso e pallone che torna alla squadra di Stefano Vecchi. Della Morte prova a puntare, si prende il fondo, poi torna sul mancino, va sul secondo palo verso Costa che colpisce di testa. Il pallone non colpisce invece la porta di Boseggia. Rinvio dal fondo per l'Arzignano che sta soffrendo e non poco dopo 5 minuti e 30. Altro rinvio dal fondo per il classe 2004 che difende i pali dell'Arzignano. Qui inquadrato Elia Boseggia che va lunghissimo. Una vera e propria sicurezza per Bianchini che tra l'altro in conferenza stampa ha parlato, elogiato il Vicenza, dicendo quando si parla di calcio a Vicenza si parla del Lane, inteso chiaramente una squadra allenata e guidata da Vecchi. Noi ci stiamo ritagliando un piccolo spazio con voglia, spirito di sacrificio, programmazione. Adesso che ci troviamo a competere con i nostri cugini vogliamo farlo al meglio. Queste alcune delle parole di Bianchini in conferenza stampa nel pre-match contro il Vicenza. Altro pallone dentro, altro colpo di testa, questa volta tentato da Claudio Morra che non trova la porta di Boseggia. Altro rinvio dal fondo per l'Arzignano, altro cross di Della Morte, colpo di testa di Morra che per un attimo non arriva a Rauti, pallone però fuori. Vi ricordo l'appuntamento con Area C martedì alle ore 16 con Luca Mastrorilli e Marco De Micheli, con tutti i retroscena di questo 29esimo turno di Serie C Now, i gol più belli di giornata, la top 11, insomma una gara, una puntata molto ricca. Un appuntamento martedì alle ore 16 su Sky Sport. Avanza sulla sinistra il Vicenza, pallone fuori dall'area di rigore. Ronaldo viene atterrato, calcio di punizione a favore del Vicenza, fischiato da Gemelli. Gran lavoro qui di Ronaldo. 24 minuti per lui contro il Lumezzane, torna titolare, l'ultima da titolare proprio qui al Menti contro il Padova, mentre le telecamere vanno a pescare il condottiero di questo Vicenza, Stefano Vecchi. Intanto Costa e Ronaldo alle prese con il posizionamento della propria barriera per costruire la visibilità di Boseggia. La rincorsa lunga di Costa e il destro di Ronaldo. Va Ronaldo col destro! Un gol bellissimo! Il Vicenza è in vantaggio dopo 9 minuti. Direttamente su calcio di punizione trova il gol dell'1-0 grazie al giocatore di nazionalità brasiliana Ronaldo. Chiaramente fa festa il pubblico del Menti. Il primo gol in questa stagione per il giocatore classe 90 del Vicenza, che torna a segnare in questa maglia. Lui che è qui dalla stagione 2022-2023 trova la sua prima marcatura in questa stagione.
trova un gol pesante, meritato francamente, dopo quello che abbiamo visto in questo avvio di partita qui al Menti. Una sola squadra in campo, 1-0 per il Vicenza, a segno Ronaldo. Palla in avanti, il colpo di testa in un primo momento tentato da Carraro, poi il tentativo dell'Arzignano di andare in profondità da Giallo. Il pallone finisce sul fondo e Confente lo posiziona nella propria area piccola, inquadrato Bianchini, allenatore dell'Arzignano, con l'Arzignano che l'anno scorso sono salvati direttamente con il loro 16° posto al termine della regular season, con Giacomo Parigi che è stato il giocatore più decisivo. Intanto Confente costretto a uscire con i piedi ad allontanare dal pericolo della morte. Non arriva su questo pallone, porta a casa una rimessa laterale. L'ultimo a toccare è stato Boffelli, rimessa già battuta Carraro, quando c'è un po' più di spazio Sandon. Il tocco sulla sinistra, Costa, Ronaldo, si torna a destra della morte, Zonta, sguardo dentro, cross che arriva, Rauti e Morra dentro l'area di rigore di Boseggia. Carraro, altro tentativo di cross verso la testa di Rauti, illusione ottica solo per un attimo, vicino al gol del 2-0 e Vicenza questa volta con Nicola Rauti a segno contro il Lumezzane nell'ultima gara di campionato, alla vittoria per 0-1, come vi raccontavo anche in precedenza. È andato vicino al secondo gol consecutivo, nonché il 6° stagionale, l'ex giocatore del Sudtirolo. Leverp, Sandon, in incontro Rauti, la sponda, ancora Sandon, in completa tranquillità il Vicenza, un girapalla con grande fluidità, va dalle parti di Cuomo che sventaglia, perde la morte, il lancio con i giri giusti, la chiusura di Boffelli è preziosa, calcio d'angolo numero 3 per la squadra di Stefano Vecchi. Confermato il condottiero della Vicenza, subentrato dopo aver passato le prime 10 giornate della stagione 2023-2024 alla Feral Pisalò in Serie B ed esonerato con 5 punti in classifica, arrivato poi qui al Vicenza, considerando solo la regular season di Serie C. Oggi raggiunge la 288esima presenza in questo campionato. Il suo score dice 149 vittorie, 77 pareggi e 61 sconfitte. Insomma, uno score molto positivo. Con il suo debutto che è arrivato nel Ferragosto del 2010 in Coppa Italia Serie C, una partita Pergo Crema Trizium, alla guida del club di Trezzo sull'Adda. Intanto l'Arzignano gestisce il possesso palla, finta di Boffelli su Morra e pallone che viene girato sulla destra di Bernardi. Milillo tocca per Boffelli, esce in marcatura della morte, il pallone
subito in avanti da parte di Cariolato. Vicenza torna in possesso palla, Della Morte finta, c'è il capitano dell'Arzignano Lorenzo Bordo a chiudere. Rimessa laterale a favore del Vicenza sull'auto di destra. Quadrato Giuseppe Bianchini, allenatore classe 76, esonerato a marzo scorso, è tornato alla guida dell'Arzignano Valchiampo. E nell'ultimo periodo ha portato nelle casse della società un sacco di punti preziosi per una risalita in classifica. Considerando le ultime 10 gare di campionato dell'Arzignano, sono solo 2 le sconfitte, sono arrivate contro Trento e Virtus Verona nell'ultimo turno. Poi la bella vittoria sul campo dell'Alcione di misura per 1-0, una vittoria dal Molin contro il Lecco. Adesso in piena zona salvezza. Chiaramente il campionato è ancora molto lungo e le insidie sono sempre all'angolo. Basta vincere 2 partite per ritrovarsi nella zona playoff e basta perderne 2 per cadere nella zona playout. Il gioco può riprendere. Cuomo tocca per Carraro, si torna dalle parti di Maxime Leverbe. Il lancio lungo alla ricerca di Rauti, alle prese col duello fisico con Fabio Cariolato, che alla fine ha la meglio. Rimessa laterale per l'Arzignano quando siamo entrati nel 18° minuto. In questo primo tempo che vede il Vicenza avanti 1-0 grazie al gol di Ronaldo. Pallone allargato verso Zonta. Leverbe. Costa fa correre sulla corsia Sandon, che aveva raddoppiato da quella parte. Riparte dalla propria difesa la squadra di Bianchini, che trova un buon corridoio da questa parte per l'avanzata di Lunghi. Poi ottimo lavoro di Carraro sotto gli occhi di Bianchini. Bella l'apertura sulla corsia di sinistra. Rauti, posizione molto defilata. Costa di prima intenzione, sbaglia. Arzignano esce male, però rimane in attacco il Vicenza. Costa forte, teso verso Morra, allontana Boseggia, poi Carraro. La palla rimane buona per il destro debole di Matteo Della Morte. Para senza problemi Elia Boseggia. Si rimane sull'1-0. Continua ad esserci una sola squadra in campo. Con il Vicenza che in casa ha perso solamente in Coppa Italia Serie C per quanto riguarda questa stagione contro il Rimini agli ottavi di finale, sconfitta che è arrivata dopo i tempi supplementari per via del gol di Cernigoi. Rimini che tra l'altro aveva già eliminato il Vicenza la passata stagione nella stessa competizione, ma ai quarti di finale e dopo i calci di rigore
considerando solo la regular season, non perde qui al Menti dall'8 dicembre 2023. Una sconfitta interna contro il Mantova, da lì in poi 9 vittorie, 4 pareggi nella stagione 23-24, considerando anche le gare playoff giocate qui. In questa stagione invece 11 vittorie e 3 pari qui al Menti, in totale 20 vittorie e 7 pareggi nelle ultime 27 partite giocate qui. Numeri davvero incredibili. Per una squadra che si gioca la promozione diretta in Serie B, in caso non dovesse arrivare, è chiaramente una delle favorite per quanto riguarda i playoff di fine stagione. Intanto recupera palla l'Arzignano. Arzignano che è reduce appunto da 7 vittorie, 7 pareggi e 4 sconfitte nelle ultime 18 partite. Ha una media di circa 1,55 punti a incontro. Questa stagione è stato esonerato Bruno dopo 9 giornate, con il bilancio che diceva una vittoria, un pareggio e 7 sconfitte. 4 punti totali, una media punti disastrosa di 0,44 a partita. Bianchini ha decisamente cambiato il ritmo della squadra e ha portato, come anche vi dicevo in precedenza, punti preziosi per una risalita fondamentale. Tanto rimessa dal fondo, già battuta da Confente. Pallone sulla sinistra, Costa all'indietro, Le Verbe, un giocatore di nazionalità francese, classe 97. Le Verbe è stato espulso nella gara giocata l'1 febbraio contro il Renate, ha saltato la gara contro la Feralpi, persa 2-0. Giocatore molto importante per Stefano Vecchi. In passato ha giocato all'Olbia, al Chievo Verona, al Pisa e al Benevento, e poi il suo arrivo l'estate passata qui al Vicenza, con il contratto in scadenza il 30 giugno 2027. Primo calcio d'angolo del match anche per la squadra di Bianchini, che va dentro con i saltatori e prova a rendersi pericolosa dalle parti di Alessandro Confente. Fin qui spettatore non pagante al Menti. Arrivano dalle retrovie i difensori. Sono 7 saltatori dell'Arzignano. Costa si allaccia con Boffelli. Il corner va ribattuto secondo il direttore di gara. Allora si attende il fischio, è arrivato qualche istante fa. 7 saltatori. Arriva il traversone a centro area, la palla arriva in qualche modo fuori per il mancino tentato da Edoardo Bernardi. Sarà corner dall'altra parte e dunque calcio d'angolo numero 2 a favore di un Arzignano che ci prova con i propri saltatori al minuto 24. Entriamo adesso nel 25esimo del primo tempo. Dalla bandierina Bernardi, rimangono dentro i saltatori. Arriva il traversone con il mancino, parata semplice, uscita semplice per Alessandro Confente. Clean sheet, l'ultima gara per portiere classe 98 del Vicenza, qui al Vicenza, dalla stagione 2022-2023.
in scadenza tra l'altro a giugno di quest'anno. Oggi la sua presenza numero 28. Ronaldo intanto prova ad andare via, anzi Zonta, intanto rimane a terra Lunghi dell'Arzignano, che ha preso un pestone proprio dall'esterno destro del Vicenza, in prestito dal Taranto. 2 gol e 4 assist per lui in questa stagione. Giallo dà una mano alla squadra, allarga bene il gioco sulla corsia di sinistra, torna all'indietro Minesso, così come Bernardi che va da Boffelli. Il lancio lungo di Boffelli alla ricerca di un compagno, c'è la chiusura di Cuomo, poi perde per un attimo il pallone l'Arzignano, spallata tra Ronaldo e Bordo, lascia giocare Gemelli, si va sulla sinistra dove c'è Cariolato. Incontro Minesso, la palla arriva a Bordeaux che prova a verticalizzare il gioco, si butta dentro Giallo, la chiama ma non la riceve perché c'è posizione di offside. E dunque possesso palla che torna al Vicenza, e dopo un avvio scoppiettante adesso i ritmi si sono abbassati, mentre questo è il pubblico presente al Romeo Menti quest'oggi. Cuomo prova ad andare da Della Morte, serie di finte del 99 su Boffelli che lo chiude con i tempi giusti, evita anche il fallo laterale offensivo. Giallo protegge, spalla alla porta, non c'è nulla secondo Gemelli, e allora Zonta torna indietro, dalle Verp. Avanza Ronaldo, sgambettato, Gemelli fischia a favore del giocatore che sta decidendo fin qui la partita. Le proteste da parte di Mattia Minesso, che manca l'appuntamento con il gol dal 18 di gennaio, dalla gara pareggiata contro il Benevento. A ricordo arrivato qui all'Arzignano in questa finestra di mercato che si è appena conclusa. Questa è la sua terza gara da titolare con la maglia dell'Arzignano, deve ancora trovare la via del gol. Il giocatore classe 90. Il Vicenza si ripresenta dentro l'area di rigore dell'Arzignano, punizione già battuta, palla sulla destra per Carraro, ce l'ha sul mancino, poi se la sposta sul destro, viene chiuso da Bernardi. Ottimo lavoro, l'Arzignano però non riesce a ripartire. Le Verp va da Zonta, si allarga Costa che riceve. Le Verp, ancora il francese. Carraro, c'è spazio sulla sinistra per il Vicenza. Costa ne prima all'indietro verso Sandon. Cuomo allarga verso Ronaldo, molto defilato, prova ad andare dentro con il cross dalle parti di Rauti. Carraro alimenta ancora l'azione offensiva del Vicenza, si abbassa Morra, sponda direttamente dalle parti di Le Verp. Ronaldo, possesso palla perso dal Vicenza, allora riparte l'Arzignano in mezzo al campo con Bordo, dall'altra parte avanza a lunghe falcate Cariolato, preferito Giallo, e forse la scelta migliore era quella di allargare, lo sa anche Bianchini che si sbraccia dentro la propria area tecnica della Morte. Palla c'è, palla non c'è, se la dimentica, allora l'Arzignano ritorna nella metà campo del Vicenza. Pallone perso da Lunghi, fase molto confusa, frammentata, il lancio sulla sinistra per Rauti, molto defilato, ancora Rauti, vede Morra col destro, Morra! E il Vicenza non perdona, la mezz'ora di gioco raddoppia
e si porta sul +2 grazie al gol di Claudio Morra, che torna a segnare l'ultimo gol. Lo segnò il 26 gennaio contro l'Alcione. In quella partita ne fece addirittura 2. Torna a segnare qui al Menti e porta sul +2 il Vicenza nel derby tutto veneto contro l'Arzignano, e fa festa il pubblico qui a Romeo Menti. E il Vicenza raddoppia dopo che lo speaker ha chiaramente urlato e fatto urlare i tifosi del Menti il nome, il cognome del centravanti del Vicenza. Una partita già ripreso, l'Arzignano prova a dare una scossa, a riaprire i conti, cross mal calibrato di Boffelli. Partita molto difficile, lo sapeva l'Arzignano, lo sapeva Bianchini. Insomma, il Vicenza è una vera e propria big a livello di numeri, a livello di giocatori di qualità. Solamente il Padova sta facendo meglio, è la migliore squadra di tutti e tre i gironi. Se consideriamo anche le statistiche, lo è anche il Vicenza, che con questi punti e appunto queste prestazioni sicuramente era al primo posto se fosse capitata negli altri gironi, veramente, per quanto riguarda il B e il C. Diciamo che alla mezz'ora di gioco inoltrata il Vicenza inizia a mettere le mani sui 3 punti. La partita è ancora lunghissima, ma in questa mezz'ora abbiamo visto solamente una squadra in campo. Adesso serve una risposta dall'Arzignano, anche perché le qualità offensive non mancano per riaprire il discorso. Dall'altra parte il Vicenza può rendersi pericoloso e soprattutto segnare in ogni occasione. L'abbiamo visto anche nell'occasione del 2-0, da un pallone perso in mezzo al campo in 3 passaggi praticamente. Una squadra di Vecchi ha trovato il gol del raddoppio. Anche Vecchi ha parlato in conferenza stampa prima della partita dicendo: sappiamo benissimo che dobbiamo fare il nostro dovere, andare in campo per vincere, di conseguenza metterci nelle condizioni di sfruttare eventuali cadute del Padova. Loro hanno una posizione di vantaggio, inteso il Padova, il campionato è nelle loro mani, però noi non molliamo. E direi che in questa prima parte di frazione si è visto e si è vista tutta la voglia del Vicenza di dimostrare, di continuare a fare bene. Intanto adesso ad attaccare è l'Arzignano. Il pallone è lunghissimo per la corsa di Minesso, alla meglio però Costa, che porta a casa un fallo laterale a pochi centimetri dalla bandierina. Pallone perso dal Vicenza nella propria metà campo, palla dentro poi per Giallo, che non riesce a impattare di testa. Si alza la bandierina dell'assistente di Gemelli. Il Vicenza riparte da Confente, che appoggia verso Cuomo. Della Morte all'indietro, alza il baricentro, il pressing l'Arzignano con Lunghi e Minesso. Giallo nei paraggi, pallone sulla destra per Cuomo. Della Morte col mancino, prova ad innescare Morra, buona la sponda per Rauti e Zonta. Il pallone alla fine torna all'Arzignano.
Avanza da questa parte Bernardi che si appoggia su Giallo, non gliela restituisce il 21 che poi porta a casa un calcio di punizione e fa ammonire Ronaldo. Il primo giocatore sanzionato da Gemelli quest'oggi. Fallo che c'è, non rientra nella lista dei diffidati. Il giocatore italo-brasiliano. Per quanto riguarda invece l'Arzignano, i diffidati sono Boccia, Lunghi e Minesso. Ricordo quelli del Vicenza invece Costa, Cuomo e Della Latta. Con l'Arzignano che la prossima gara affronterà in casa alla Pro Vercelli, in una sfida molto delicata perché vi ricordo la Pro Vercelli è in piena zona play-out a quota 31 punti e chiaramente in caso di vittoria riaprirebbe il discorso, non che sia ovviamente chiuso, ma lo renderebbe ancora più piccante da qui fino a fine stagione. Calcio d'angolo numero 3 a favore dell'Arzignano, posizione pallone il capitano dell'Arzignano, Lorenzo Bordo. Allora tornano dentro i 7 saltatori di Bianchini, deve uscire col guanto destro Confente. Poi piccolo brivido per Bernardi, altro tentativo di cross, l'Arzignano dentro l'area di rigore del Vicenza, ha provato a calciare Boffelli, rimessa laterale offensiva per gli ospiti. Quando siamo già entrati al minuto 37 il Vicenza vince 2-0 grazie alle reti di Ronaldo e Morra, arrivate rispettivamente al 9° minuto e al 30°. Lunghi prova ad andare via, l'ultimo a toccare lui, rimessa dal fondo affidata a Alessandro Confente. Con il portiere classe 98 che ha vestito le maglie della Regina del Siena, così come quella del Catania, con cui ha collezionato 19 presenze prima del suo arrivo qui al Vicenza, nella stagione 2022-2023. Leverb allarga verso Sandon, uno dei più giovani in campo, Thomas Sandon, classe 2003. Il più giovane in campo è Boseggia, che è un classe 2004, ci sono 2 2003 nell'Arzignano e sono Lunghi e Bernardi, mentre c'è un solo 2003 nel Vicenza ed è proprio Sandon. Pallone sulla sinistra, la rimessa di Boffelli che riceve ancora da Milillo. Palla in avanti alla ricerca di Giallo che va via Leverb, protegge col fisico, gran lavoro qui del 21. Arriva a rimorchio Lunghi, serie di finte, dribbla un avversario, poi il pallone scaricato verso Bordeaux che vuole Bernardi sulla corsa, aveva tagliato alle spalle della difesa del Vicenza che chiude bene. Ronaldo, finta e fallo conquistato, calcio di punizione a favore del Vicenza, fallo commesso dal numero 16 dell'Arzignano Shiba, giocatore di nazionalità albanese, e chiaramente rumoreggia il Menti perché per lo stesso intervento, meglio intervento simile, Ronaldo poco fa era stato ammonito e dunque queste spiegate le lamentele, il brusio del pubblico del Menti. Calcio di punizione per il Vicenza battuto dalle Verb, pallone in verticale, Della Morte, la sponda, Carraro di prima intenzione, disegna per Zonta che avanza, la mette dentro, c'è anche una deviazione, pallone sul secondo palo, non ci sono giocatori del Vicenza, può uscire senza grossi problemi Elia Boseggia. Boffelli, Vicenza che rimane alto con il tridente, allora l'Arzignano va lungo. Leverb di testa verso Ronaldo che allarga male su Costa e allora può intervenire Lunghi che avanza, anzi Minesso tocca il pallone verso Cariolato
Il tocco all'indietro, arriva anche Shiba a dare una mano, si butta dentro il centrale di difesa dell'Arzignano, cross, deviazione, Confente la chiama, la fa sua senza problemi. Quando mancano 20 secondi per entrare negli ultimi 5 regolamentari. Carraro, il tocco per Zonta, si ritorna al centrocampista biancorosso che torna titolare oggi, Marco Carraro, giocatore classe 98, torna titolare oggi in coppia con Ronaldo, lui che arriva da 3 partite titolari, da titolare contro Padova, Lumezzane e appunto oggi contro l'Arzignano. Ritrova in mezzo al campo Ronaldo, era partito titolare insieme a lui nella gara pareggiata finalmente contro il Padova. Contro il Lumezzane Vecchi ha preferito Zonta con Talarico a destra. Insomma, oggi ritrova Ronaldo, che ha ritrovato tra l'altro un gol oltre che molto importante, molto bello, su calcio di punizione. Chi ci sta seguendo dall'inizio sicuramente lo sa. Il gol dell'1-0. E poi il 2-0 segnato da Morra. Adesso attacca l'Arzignano con Giallo che punta Cuomo, ce l'ha sul destro, si appoggia verso Lunghi che prova a calciare in maniera troppo affrettata e calcia fuori. Ringrazia, comunque applaude Cariolato, ma il pallone francamente non mi sembrava per l'esterno destro dell'Arzignano, anzi sembrava più una conclusione uscita male. Fatto sta che il Vicenza riparte dal proprio terzetto difensivo. Sandon, Costa, senza fretta il Vicenza. Tanto un aggiornamento nella gara tra Albino Leffe e Novara. Novara vince 1-0 al momento. Inoltre vi ricordo l'appuntamento alle 19:30 col big match di giornata tra Feral Pisalò e Padova, appuntamento imperdibile in diretta in esclusiva sui nostri canali di Sky Sport, con la Serie C Now che non si ferma nella giornata di domani, come tanti di voi sanno. Renate Atalanta Under 23 per quanto riguarda il girone A alle ore 20:30, per quanto riguarda invece il girone B Perugia Ascoli, e per concludere in bellezza Cavese Casertana alle ore 20:30, sempre domani, sempre in esclusiva sui nostri canali di Sky Sport. Questa è l'ultima partita a chiudere definitivamente il 29esimo turno di Serie C. Rimessa laterale per l'Arzignano, rimessa affidata a Shiba che torna all'indietro verso Milillo. Altro pallone di ritorno verso il centrale di difesa dell'Arzignano, difensore classe 97 da 3 stagioni qui. La sua ultima squadra è stata la Fidelisandria nella stagione 2022-2023 per la prima parte di stagione, poi il suo arrivo qui all'Arzignano nel mercato invernale del 2023. E questa è la sua seconda stagione. L'anno scorso in 28 presenze 2 gol nel Sereferto, quest'anno 25 presenze e di gol ne ha già segnati 3, ha già eguagliato il record, il suo record personale ai tempi del Mantova, quando in 30 presenze ha segnato proprio 3 gol. Tanto Ronaldo qui va via in bello stile, allarga per Morra, pallone forse un po' troppo largo per il 90 che voleva il pallone sui piedi. Era anche spalle alla porta Morra. Tanto il Vicenza ha già recuperato il pallone. Leverb per Ronaldo, Ronaldo per Zonta, Della Morte. Gira palla velocemente il Vicenza, Ronaldo prova a servire Leverb. Col Vicenza che va dentro anche con i difensori, questa è una delle caratteristiche della squadra di Vecchi. Avanza intanto Lunghi, il pallone per Minesso che non riesce a trovare la conclusione di prima intenzione, allora deve scaricare Cariolato.
trova Lunghi, vuole l'1-2, il pallone passa, non viene trovato dall'esterno destro dell'Arzignano e poi viene bloccato da Alessandro Confente, pericolo scampato. Un minuto di recupero ci separa dalla fine del primo tempo. Della Morte la sposta sul destro, la mette dentro, l'Arzignano allontana. Ronaldo, non affonda il Vicenza, 30 secondi sono già passati del minuto di recupero assegnato da Gemelli. Allontana Bordo, di testa Leverp, Costa, Ronaldo, avanza da questa parte Cuomo, preferito direttamente Della Morte. Scade il minuto di recupero, arrivano i due fischi da parte dell'arbitro Gemelli. Finisce 2-0 il primo tempo tra Vicenza e Arzignano, a segno in avvio Ronaldo e alla mezz'ora di gioco Claudio Morra. Superspot. Si ripartirà dunque dal 2-0 maturato nei primi 45 minuti. Per chi ci sta seguendo dall'inizio chiaramente sa che il Vicenza ha dominato praticamente per tutto il primo tempo. Le statistiche dicono che ha tenuto la palla per un totale 64%, 36% per l'Arzignano, 0 tiri in porta, 0 tiri in generale per la squadra allenata da Giuseppe Bianchini, 6 invece quelli del Vicenza, 2 in porta, 2 i gol. Gol arrivati al 9° minuto del primo tempo con Ronaldo che ha segnato una gran bella punizione e ha ritrovato il gol, il suo primo gol in questa stagione. L'ultimo lo segnò la passata stagione. E per quanto riguarda invece Morra, non è il primo gol in campionato, è il gol numero 8, torna a segnare l'ultima rete, segnò proprio qui al Menti contro l'Alcione nella vittoria per 4-1, poi un digiuno di 4 partite contro Renate, Ferrapisalò, Padova e Lumezzane. È tornato a segnare al termine di un'azione molto bella del Vicenza, con un recupero palla in mezzo al campo, un'azione sviluppata poi sulla sinistra con il cross dentro, appunto finalizzato dal numero 90 del Vicenza. Tornano in campo i protagonisti, non ci sono cambi, dunque si riparte con gli stessi 22 della prima frazione di gioco. Il primo pallone di questo secondo tempo è per l'Arzignano di Bianchini, che torna in campo con Boseggia tra i pali, con Sciba, con Boffelli e Milillo in difesa, Bernardi e Cariolato sulle fasce, Lacti, Bordo e Lunghi in mezzo al campo a sostegno di Minesso e Giallo, che sono le due punte per l'Arzignano. Per quanto riguarda il reparto offensivo, chiaramente c'è bisogno di una mano in questa seconda parte di match. È riniziato il secondo tempo intanto al Menti, primo possesso palla per l'Arzignano. Dall'altra parte il Vicenza torna in campo con il 3-4-1-2, con Confente tra i pali, con Sandon, Leverbe e Cuomo in difesa, Costa, Ronaldo, Carraro e Zonta come linea di centrocampo a 4, e poi davanti con Della Morte, Rauti e Claudio Morra. Potrebbe essere anche un 3-4-3, abbiamo visto nel corso del primo tempo Della Morte giocare proprio come esterno di destra. Adesso vedremo come si metterà in campo la squadra di Vecchi, che ha controllato i 2 gol di vantaggio nell'ultimo quarto d'ora nella prima frazione di gioco. Adesso prova subito a chiudere i conti, intanto Rauti tiene il pallone in campo, poi si appoggia da Ronaldo. È difficile trovare un migliore in campo fin qui, ancora manca tutto il secondo tempo, ma
Vicenza sta giocando una gran bella partita. Vicenza che, vi ricordo, la prossima gara di campionato affronterà l'Atalanta Under 23 in trasferta. Gara in programma il 9 marzo alle ore 12:30. Per quanto riguarda invece l'Arzignano, affronterà in casa la Pro Vercelli in una sfida tutta salvezza, e dunque appuntamento imperdibile anche al Dalmolin in data 9 marzo, ore 15 però. Partita che potete seguire anche nella nostra diretta gol di Serie C Now, con chiaramente tutte le altre partite alla stessa ora, ovvero alle 15. Insomma, ci sarà da divertirsene un poco con la doppia diretta gol sia alle ore 15 che alle ore 17:30 per quanto riguarda il prossimo weekend, ma rimanendo alla giornata di oggi, domenica 2 marzo, vi ricordo l'appuntamento imperdibile con il big match di giornata tra Ferral Pisalo e Padova. Chiaramente questa vittoria del Vicenza, questa momentanea vittoria del Vicenza, sarebbe davvero importante per mettere pressione al Padova, che a questo punto ha un solo risultato per mantenere i 6 punti di distanza dal Vicenza di Vecchi, che appunto in caso di successo ridurrebbe le distanze portandosi momentaneamente a 3 punti dal primo posto, salendo così a quota 66 punti in classifica. Vi ricordo inoltre che il girone A è in campo con un'altra partita per quanto riguarda appunto il girone che interessa Vicenza e Arzignano. Albino Leffe Novara, si riparte dallo 0-1 maturato nei primi 45 minuti, ma la Serie C è in campo anche con un match nel girone B, Campobasso Pineto, al momento con il risultato di 2-1 per il Pineto, e il girone C con 2 appuntamenti, Benevento Sorrento, appena iniziato il secondo tempo, e Potenza Picerno, con il Picerno che vince 2-1 sul campo del Potenza. Queste sono le altre partite in diretta in esclusiva su Sky Sport, con anche l'appuntamento imperdibile martedì alle ore 16 con Luca Mastrorilli e Marco De Micheli con Area C. Una puntata ricca con tutti i retroscena di questo turno di C, i gol più belli di giornata, la top 11, ospiti speciali, insomma una puntata molto ricca. Appuntamento martedì alle ore 16 su Sky Sport. Giro palla dell'Arzignano, pallone tra i piedi di Capitan Bordo, il tocco verso Shiba che prova a disegnare una traccia interessantissima per Cariolato, che sbatte addosso a Confente, poi il fair play tra i due. Calcio di punizione per il Vicenza dentro l'area di rigore del portiere classe 98 che difende i pali dai padroni di casa, e il Vicenza riparte dalla propria difesa. Sandon torna dalle Verb, difesa poco impegnata nel primo tempo. Adesso Vicenza prova a fare la partita, sbaglia Ronaldo, rimessa laterale per l'Arzignano, proprio a 2 passi dall'area tecnica di Giuseppe Bianchini. Quinto scontro diretto tra Bianchini e Vecchi in carriera, nei precedenti 4. Occhio prima all'azione di Giallo che perde l'equilibrio, il pallone arriva a Confente, non c'è nulla secondo Gemelli. Tornando al discorso di prima, nei precedenti 4 scontri diretti tra Bianchini e Vecchi ha avuto la meglio 3 volte Vecchi e una invece la vittoria per Bianchini, arrivata nella stagione 2022-2023 con il successo dell'Arzignano in casa all'8ª giornata di campionato, con Vecchi che guidava la Ferral Pisalo
Al ritorno invece a vincere è stato proprio l'attuale allenatore del Vicenza, così come l'ultimo scontro diretto al Menti, la passata stagione e la gara di andata di quest'anno, chiaramente alla guida del Vicenza, con Bianchini che invece ha affrontato 6 volte il Vicenza in carriera, ha vinto solamente una volta. 5 sono le sconfitte, le ultime 3 consecutive, l'unica vittoria arrivata nella stagione 2022-2023 al 15° turno, vittoria per 3-2 qui a Vicenza, doppietta del Loco Ferrari per appunto il Lane, poi per l'Arzignano a segno Parigi, Grandolfo e Antoniazzi. Dall'altra parte Vecchi ha vinto ben 5 volte contro l'Arzignano in 6 precedenti, insomma uno score molto positivo per l'attuale condottiero del Vicenza. Arzignano che si distende sulla corsia di sinistra, Boffelli avanza indisturbato, poi il tocco verso Bernardi che la mette dentro, c'è una deviazione, Zonta non può tenere il pallone in campo, sarà calcio d'angolo per la squadra di Bianchini, corner numero 4, il primo di questo secondo tempo a favore dell'Arzignano. 7 saltatori dentro l'area di rigore di Confente, a terra un giocatore dell'Arzignano, colpo di testa, poi il pallone che arriva dalle parti di Shiba, allontana male il Vicenza, allora ancora il capitano Bordo dentro l'area di rigore, poi intervento al limite tra Minesso e Ronaldo, si crea una mischia, cartellino giallo per il braccetto di destra Cristian Shiba, secondo ammonito da Gemelli in questa partita. Nel primo tempo era stato ammonito solamente Ronaldo. Shiba non rientra nella lista dei diffidati dell'Arzignano. Vi ricordo, ci sono 3 giocatori, sono Boccia, Lunghi e Minesso, sono invece sempre 3 per il Vicenza, Costa, Cuomo e Della Latta. Intanto interviene lo staff medico del Vicenza, rimane a terra Ronaldo che ha avuto la peggio nel duello di poco fa con il difensore albanese dell'Arzignano, mentre le telecamere vanno a riprendere Giuseppe Bianchini che passeggia dentro la sua area tecnica e chiaramente pensa ai possibili cambi. 20 secondi, entriamo al 55° minuto di partita, anche Vecchi alle prese con il suo staff per capire se Ronaldo ce la farà o meno. Intanto gioco fermo da circa 1 minuto per appunto controllare le condizioni del numero 10 del Vicenza. Questo è il pubblico del Menti, grazie alla regia di Ettore Mazzara. Il pubblico del Menti sempre a sostegno della squadra, 9.795 gli spettatori presenti quest'oggi, sono 4 i tifosi dell'Arzignano presenti nel settore ospiti. Il gioco può riprendere dopo circa 1 minuto. Sandon, palla in profondità per Claudio Morra, su di lui Milillo, si allacciano i due, alla fine alla meglio il centrale di difesa dell'Arzignano. Qui lavora bene la difesa di Bianchini che porta a casa una rimessa dal fondo affidata chiaramente a Elia Boseggia. Shiba deve fare attenzione adesso il difensore dell'Arzignano che è stato ammonito poco fa. Pallone in verticale interessante per Giallo che tocca per Cariolato, si distende sulla sinistra l'Arzignano, avanza anche da quelle parti Boffelli, si riempie l'area di rigore di Confente con 4 giocatori. Andè Bianchini, rimessa laterale già battuta, altra rimessa laterale affidata a Boffelli, subito battuta anche questa. Bordeaux avanza dalle retrovie Milillo che allarga verso Shiba, tutto l'Arzignano dentro la metà campo del Vicenza.
Ha iniziato meglio il secondo tempo la squadra di Bianchini, sta facendo fatica quella di Vecchi. Occhio al tentativo di cross di Cariolato, che alla fine scarica verso Shiba, traccia centrale Boffelli, anzi Bordo. Il tocco per il cross sul secondo palo effettuato da Erad Lakti. Una presa alta, comoda di Confente, che chiaramente trasmette molta sicurezza ai suoi compagni, e poi riparte al cervello della squadra, ovvero Marco Carraro. Della Morte appoggia verso Ronaldo, posizione defilata del 10, si è ripreso dopo la botta di poco fa. Vicenza che gira palla nella propria difesa. Leverb tocca per Cuomo, Carraro non si chiude, l'1-2 con Della Morte, rimessa laterale a favore dell'Arzignano, minuto 57. Continua a condurre di 2 gol la squadra di Stefano Vecchi. Palla in profondità per Giallo, segue un attento Leverb che chiude di testa. Allora il Vicenza riparte. Ronaldo allarga il gioco verso Costa, su di lui Cariolato, allora giro palla del Vicenza da sinistra a destra. Cuomo, l'incontro della morte col mancino, va da Carraro, poi la palla rimane lì, Leverb torna all'indietro, non rischia nulla. Della Morte, posizione centrale la sua, tocco all'indietro, Sandon, Leverb, il pallone passa, non c'è Morra alle spalle di Carraro, si distende l'Arzignano, chiude Leverb in fallo laterale, non rischia nulla, rimessa nella metà campo del Vicenza, affidata a Bernardi, con l'Arzignano che rinizia dalla propria difesa. Lakti per Cariolato, prova a puntare Costa, poi serve sulla corsa Shiba, l'ultimo a toccare è Sandon. Si lamenta anche Vecchi dentro la propria area tecnica, rimessa laterale subito battuta da Shiba. Tocco all'indietro di Lakti per Milillo. 1 minuto e 20 all'ora di gioco qui al Menti. Shiba, su di lui Rauti, tutto chiuso, si torna da Bordo, ultimo uomo. Milillo si rimette a posto, Boffelli, poi un rimpallo favorisce Bernardi che va al cross, prova la rovesciata Minesso, il pallone ancora buono, Lakti sul secondo palo verso Minesso, il pallone attraversa tutta l'area di rigore del Vicenza, poi si spegne sul fondo. Buona l'iniziativa dell'Arzignano che ci sta provando in questo avvio di ripresa. Il Vicenza non si è ancora presentato dalle parti di Boseggia in questo secondo tempo. Avanza Leverb, il tocco per Sandon, il pallone passa per Rauti, lo inseguono in 2, Shiba non riesce a fermare il numero 7 del Vicenza che serve sul secondo palo, Zonta che arriva in ritardo. Il pallone ancora vivo, c'è Carraro dall'altra parte, il tocco per Della Morte, sguardo dentro, ce l'ha sul mancino, se la sposta, se la apparecchia, vuole andare al tiro, lo effettua a giro. Pallone largo sulla destra di Boseggia e rinvio dal fondo affidato al portiere classe 2004 dell'Arzignano. Scuola calcio Hellas Verona, seconda stagione consecutiva qui all'Arzignano. Shiba, l'incontro Lakti, Ronaldo gli passa davanti e conquista anche un calcio di punizione sulla tre quarti campo. Occasione per andare dentro con i saltatori, vedremo come la squadra di Vecchi sfrutterà questo calcio di punizione, tanto molto prezioso Ronaldo anche in fase di non possesso, giocatore davvero completo. Adesso il Vicenza ha l'occasione per
portarsi sul +3. Costa e Ronaldo sul punto di battuta, uno in barriera momentaneamente per Boseggia. Si allontana Ronaldo. Sono già dentro i saltatori del Vicenza, sono 6 al momento. Arriva il fischio da parte di Gemelli. Il sinistro di Costa sul secondo palo, dove c'è un liberissimo Zonta che la rimette dentro. Shiba un passo dall'autogol. Che rischio per l'Arzignano. Calcio d'angolo numero 4 anche a favore del Vicenza, il primo di questo secondo tempo per la squadra di Vecchi. Pareggia i conti dalla bandierina. In Vicenza ne ha battuti 4 anche l'Arzignano. Sempre Costa sul punto di battuta. Rimangono dentro i saltatori che partono lontani dall'area piccola di Boseggia. Marcatura uomo dell'Arzignano, questa volta lontana in maniera pulita la squadra di Bianchini. Ronaldo, il tacco splendido per Costa, pallone in profondità, Della Morte la mette dentro, rasoterra c'è in un primo momento la chiusura di Milillo, poi sul secondo tentativo il pallone esce sul fondo. Il Menti apprezza il gioco del Vicenza, rimessa dal fondo già battuta dall'Arzignano. Shiba, lancio lungo per la corsa di Giallo, in anticipo su di lui Leverb, si appoggia comodamente verso Confente. Zonta alza il pallone per Della Morte, la accarezza con il mancino, la mette giù. L'Arzignano recupera palla in una buona zona di campo, avanza la squadra di Bianchini che viene chiusa da Cuomo. Siamo già dall'altra parte, Morra arriva su questo pallone allontanato dalla propria difesa. Ancora Morra, salta Milillo, si prende il fondo, la chiama Rauti sul secondo palo, viene spinto Morra da Milillo, non c'è nulla secondo Gemelli. Allora si continua a giocare, l'Arzignano può ripartire, ci sono spazi lasciati da Vicenza in difesa. Qui sposta il pallone Minesso e costringe Cuomo a prendersi il secondo cartellino giallo dei suoi. Dopo Ronaldo anche il braccetto di destra finisce sul taccuino di Gemelli, non rientra neanche lui nella lista dei diffidati e dunque non rischia di saltare la prossima gara di campionato. E qui, grazie al replay, grazie alla regia di Ettore Mazzara, abbiamo rivisto una splendida giocata di Morra con la finta di tornare dalle parti di Ronaldo e poi affondare col dribbling. Giro palla dell'Arzignano con Milillo che allarga verso Boffelli, a tanti metri di campo davanti a sé, se li prende tutti. Il tocco centrale per Minesso che si abbassa per la sponda. Bernardi disegna per Giallo, la tiene lì il numero 21 che prova a girarsi. Bordeaux, uno sguardo dentro, va al cross sul secondo palo dove il Vicenza si dimentica di Fabio Cariolato. Si alza la bandierina, piccolo brivido per la difesa di Stefano Vecchi. È partito in posizione di offside. All'esterno dell'Arzignano. Il Vicenza riparte dalle Verb. 25 minuti all'assegnazione del recupero. Sempre 2-0 per il Vicenza. Ronaldo e Claudio Morra sul tabellino dei marcatori. Il Vicenza allarga il gioco sulla corsia sinistra. Della Morte. Costa torna all'indietro. Sandon. Altro pallone all'indietro di Costa. Questa volta per Ronaldo. Leverb. Pressato subito da Giallo. Allora Cuomo. Altro pallone per il centrale di difesa francese. Avanza Carraro indisturbato. Poi il gioco allargato sulla destra. Zonta. Anzi Cuomo va al cross verso Morra, ma si alza la bandierina dell'assistente. Aveva anche segnato Claudio Morra. Fuori gioco.
anche per lui. Si ripartirà dunque dall'area di rigore dell'Arzignano, con l'Arzignano che la prossima gara affronterà la Pro Vercelli, poi quella dopo la Pro Patria, e la successiva nel turno infrasettimanale la Giana Erminio. Insomma un tris di appuntamenti abbastanza interessante per la squadra dei bianchini, che dovrà lottare di giornata in giornata per non scivolare nella zona play-out. Dall'altra parte il Vicenza invece affronterà, come vi dicevo prima, l'Atalanta Under 23 la prossima settimana, per poi giocarsi il turno infrasettimanale contro il Novara qui al Menti il 13 marzo alle 20:45. Poi il 17 andrà a Lecco per affrontare una squadra in difficoltà. Il 17 marzo alle ore 20:30. Partite chiaramente in esclusiva sui nostri canali di Sky Sport. Le Verb, Cuomo, si abbassa a ricevere Zonta, occhio a pallone in profondità di Carraro, la chiusura con i tempi giusti da parte di Andrea Boffelli, vice capitano dell'Arzignano, difensore classe 97, secondo anno consecutivo per lui qui, dopo un passato da bandiera della Pro Patria. Ha giocato per la Pro dalla stagione 18-19 alla 22-23. Nell'ultima stagione ha collezionato 2 gol. Quest'anno ha già segnato 2 volte, un solo gol da battere il suo personalissimo record di marcature in un'intera stagione. Ronaldo Costa col mancino, non passa, ottima la chiusura da parte di Cariolato, che poi si propone sulla corsia, viene servito e chiuso da Ronaldo. Confente torna da Ronaldo nei pressi della propria bandierina, allontana l'italo brasiliano che riesce a trovare Rauti, buono il controllo con il ginocchio, pallone per Morra sbagliato. Allora Costa rinizia da Carraro, Rauti di prima per Morra, col tacco prova a servire Rauti, l'Arzignano capisce tutto, intercetta, poi si era liberato uno spazio nella difesa del Vicenza, pallone sbagliato di Minesso per giallo, e allora Confente fa iniziare i suoi da Carraro. La chiama da questa parte Sandon, si allarga Costa, riceve il capitano del Vicenza, Sandon, Ronaldo, si abbassa della morte, ancora Ronaldo, doppio cambio pronto intanto per Stefano Vecchi, vedremo come cambierà e se cambierà l'assetto tattico del Vicenza questi 20 minuti più recupero dalla fine. Carraro, si libera spazio qui a sinistra per Sandon, molto bassa la linea difensiva dell'Arzignano, che chiaramente ha 5. Le Verba, allarga per Cuomo, Sandon torna da Cuomo, altro giro in difesa, possesso palla passivo del Vicenza da 2 minuti circa. L'Arzignano non pressa, il Vicenza aspetta, fa girare il pallone in cerca di spazi. Carraro, Zonta, la chiama in avanti Morra, chiama anche Sandon, lui sì che viene servito, controllo col mancino, si fa vedere Costa, riceve il capitano, è imbucata per Rauti, adesso prova a puntare, a 2 addosso, scarico per Ronaldo, si libera lo spazio per Costa, costruisce bene il Vicenza, pallone dentro di Costa, allontanato da bordo, raccoglie Ronaldo, ancora Costa, rientra da fuorigioco, tentativo di cross a centro area, la sforbiciata di Morra che ha fatto sognare i tifosi presenti al Menti, e non solo chiaramente, della morte dalla lunga distanza, ci prova anche lui, il pallone si impenna, colpo di testa, anzi no, col mancino, allontana Boffelli, il Vicenza rimane al limite dell'area di rigore dell'Arzignano, altro pallone per Costa, Ronaldo di prima, Rauti torna da 10,
La chiama Morra, che era scattato alle spalle della difesa. Della Morte nello stretto, ne salta uno, non salta il secondo. Tunnel in disinvoltura di Milillo, molto bello e soprattutto rischioso. Boffelli, Milillo, si torna da Boseggia che allontana. Recupera palla il Vicenza solo per un attimo. Le Verb tocca il pallone con il tacco. Lunghi senza però mantenere il possesso palla. Ronaldo per Sandon. Costa, pressato da Bernardi. Sandon va da Rauti che non riesce a tenere il pallone in campo. Rimessa laterale per l'Arzignano, ma prima i cambi. Fuori Ronaldo, dentro con il numero 8 del Vicenza Simone Della Latta, e poi fuori Della Morte, dentro con il numero 20 Cristian Capone, giocatore classe 99 del Vicenza. Questi sono i primi due cambi per quanto riguarda Stefano Vecchi. Non dovrebbe cambiare nulla a livello tattico l'uscita di Della Morte. Per appunto Capone. Dentro Mattioli. Intanto per l'Arzignano triplo cambio per Bianchini. Dentro Fofana al posto del numero 10 Lunghi, e poi dentro Verducci. Adesso vedremo al posto di chi entrerà. Dunque fuori con il numero 23 nell'Arzignano Edoardo Bernardi. Si gioca a tre cambi in uno slot. Bianchini è chiaramente sotto di 2 reti a 17 scarsi dall'assegnazione del recupero, con un Vicenza che è in completo controllo della partita. Chiaramente spera di svoltare la storia di questo match inserendo dalla panchina forze fresche. Dall'altra parte il Vicenza fa riposare giocatori di spessore come Ronaldo e Della Morte, giocatori di spessore soprattutto che hanno giocato tanti minuti da inizio stagione fin qui. Chiaramente Vecchi dà spazio anche agli altri giocatori in panchina per il Vicenza, una panchina di tutto rispetto, e dunque spazio a Capone e Della Latta. Vedremo come approcceranno in questo match. Sandon, pallone sbagliato intanto da Capone. L'Arzignano torna all'indietro alle parti di Boseggia. Lacti, Shiba, Milillo si abbassa a bordo a ricevere. Lacti, tra le linee riceve il pallone Lamin Fofana, e poi la allarga sulla sinistra. Fofana, giocatore classe 98 in scadenza quest'anno, tra l'altro ex triestina, ha giocato nella stagione 2023-2024. Suo arrivo alla Triestina dopo l'esperienza al Messina per 2 stagioni. Pallone dentro intanto, alla ricerca di una deviazione. Vicenza si rifugia in fallo laterale. Rimessa affidata a Boffelli. Shiba, Cariolato, Milillo per Boffelli.
Si avvicina Fofana, ignorato da Buffelli che preferisce una via verticale ma sbaglia. Leverbe sbaglia anche lui. Occhio a giallo dentro l'area di rigore di Confente. Il pallone non era affatto male, c'è l'ottima chiusura da parte del Vicenza che perde un altro pallone dentro, alla ricerca di giallo direttamente dentro l'area piccola di Confente che esce con i tempi giusti e blocca il pallone. Colgo l'occasione per ricordarvi il big match alle ore 19:30 tra Feral Pisalò e Padova, una partita che sicuramente giocatori e tifosi del Vicenza guarderanno, dato che uno scontro diretto è la prima contro la terza in classifica per quanto riguarda il girone A. Chiaramente il Vicenza spera che Padova perda punti preziosi per la corsa verso la promozione diretta. Prima però c'è da concludere la partita qui al Menti, dove la squadra di Vecchi vince al momento con 2 gol di scarto. Sandon, Leverbe torna da Sandon, sbaglia, rimedia Capone. Rauti guarda la porta, calcia, pallone largo alla destra di Elia Boseggia. Arzignano che rinizia dalla propria area di rigore. Shiba, Cariolato si abbassa, lo segue della morte, pallone in diagonale per l'arrivo da parte di Mattioli. Occhio al pallone per Giallo che parte in ritardo, fuori gioco da parte del centravanti Suleiman Giallo, ex Audace Cerignola. Nella prima parte di stagione ha realizzato 5 gol nel girone C in 12 partite. Anche l'anno scorso ha vestito 2 maglie differenti nella stessa stagione. Nella prima parte, quella della Tina, 16 partite, 2 gol. Nella seconda parte, quella della Turris, 16 partite, 3 gol a referto per il giocatore classe 96 che adesso veste la maglia dell'Arzignano. In 4 partite ha segnato un gol arrivato nella gara di esordio contro il Lecco nella vittoria per 2-0 dell'Arzignano. Poi è iniziato il digiuno a secco contro il Lumezzane in 82 minuti giocati, a secco contro l'Alcione in 90 minuti giocati, e a secco anche contro la Virtus Verona al Dalmolin, una sconfitta per 2-0 nell'ultimo turno. Cariolato prova col controllo a saltare Costa e ce la fa. Ancora Cariolato dentro l'area di rigore, si allunga il pallone, alla fine il Vicenza si salva. Buona iniziativa di Cariolato che viene aiutato da Sandon, rimessa dal fondo, affidata a Confente. Il Vicenza riparte da Costa. Sandon. Ancora il classe 2003, va da Costa. Recupera palla l'Arzignano solo per un attimo con il lavoro di Cariolato, poi Della Latta. L'ultimo a toccare è Fofana. Anzi no, la rimessa laterale per l'Arzignano. L'ultimo a toccare Della Latta. Cambi. In vista, fuori Claudio Morra, dentro Loco Ferrari. E direi un gran bel cambio di qualità per Stefano Vecchi, dentro l'argentino classe 95 che prende il posto di Claudio Morra, andato a segno quest'oggi, tornato al gol a far gioire la sua gente. Spazio adesso a Loco Ferrari, che aveva segnato nella gara contro il Padova il gol dell'1-0 proprio qui al Menti. Quella è la sua ultima marcatura e unica marcatura in questa stagione con la maglia del Vicenza. Pallone in profondità per Giallo, la chiusura di Leverbe. L'Arzignano guadagna metri di campo con questa rimessa laterale sull'out di destra. Arzignano che è 12ª
in classifica per rendimento esterno. In 14 partite giocate lontano dal Molin sono arrivati 4 successi, 5 pareggi e 5 sconfitte. Lacti la mette dentro, c'è Costa, Cariolato dietro per Shiba, il pallone passa, ci prova Fofana di prima intenzione con il destro. Questa è l'occasione più grossa dell'Arzignano in 82 minuti di partita. Il liscio di Mattioli, il destro di Fofana fuori alla sinistra di Confente. Questa era una buonissima occasione per riaprire i conti qui al Menti in una partita che sembrava controllata da cima a fondo dal Vicenza. Tanto Ferrari, la sponda, Carraro allarga per Zonta, Rauti in posizione regolare, Rauti appoggio per il tacco di Capone, calcio champagne al Romeo Menti. Il Vicenza trova il gol del 3-0 con un gol di tacco fantastico di Cristian Capone. Secondo gol in campionato per il giocatore classe 99 che aveva segnato anche il 12 gennaio contro l'Albino Leffe qui. Rauti dentro per Capone che così batte, boseggia per il 3-0 del Vicenza. Che spettacolo! Ha segnato con il numero 20 Cristian! E chiaramente fa festa il pubblico del Menti dall'occasione sfumata dell'Arzignano al gol del 3-0 del Vicenza che chiude definitivamente le pratiche qui al Menti. Il Vicenza in casa qui ha raccolto 39 punti e considerando la momentanea vittoria contro l'Arzignano chiaramente si aspetta il triplice fischio. È la squadra che ha raccolto più punti, che ha vinto più partite, insomma una squadra completa. Adesso è anche il miglior attacco per rendimento interno, ha superato l'Atalanta con i 3 gol realizzati oggi. Atalanta a quota 29, Vicenza invece a quota 31 con 5 gol subiti. Miglior attacco e miglior difesa davanti al proprio pubblico per una squadra che vi ricordo non perde qui dall'8 dicembre 2023. Attacca adesso l'Arzignano per la gloria, ci prova la squadra di Bianchini, chiaramente sapeva della difficoltà di questo incontro, sapeva che il Vicenza qui è molto difficile da battere, in questa stagione ancora non ha perso, insomma parlano i dati per una squadra che non smette di sorprendere. Intanto Bordo scivola, allontana la squadra di Giuseppe Bianchini. Shiba per Fofana, è entrato bene in campo, qui sbaglia però Costa, il tocco di Capone, Sandon fa sfilare intelligentemente, poi va da Confente, Cuomo, Capone, palla per Ferrari, arriva giallo prima di tutti, indisturbato, seguito da Ferrari che poi lo molla. Il pallone per l'imbucata dentro l'area di rigore di Confente che esce, poi ritorna in porta. Il pallone scaricato per il cross effettuato da Lacti, il Vicenza lontano. Ferrari la tiene con il controllo delizioso, avanza il Vicenza, non c'è nulla secondo Gemelli, voleva un fallo qui l'italo-argentino. Occhio al pallone buono per Lacti che viene sostenuto da Cariolato, prova a puntare Costa, Cariolato non lo passa, allora va da Lacti che va dentro col destro, pallone dalle parti di Bordo. Ferrari col fisico si mette davanti, cade per terra, è tutto buono anche questa volta per Gemelli. E allora Bordo al limite allarga il gioco verso l'esterno sinistro che mette dentro un cross invitante, nessuno riesce a impattare il pallone. Altro tentativo, questa volta di tiro tentato direttamente da Boffelli. In difficoltà il Vicenza da diversi minuti. Fofana
allarga verso Lacti, il controllo, il cross rasoterra, c'è Costa che è molto attento, così come tutta la difesa del Vicenza in ogni situazione. Attacco dell'Arzignano. Prima della rimessa c'è il cambio, singolo per l'Arzignano, doppio per il Vicenza. Ingresso in campo per il numero 26 Salvatore Boccia, esce invece al terreno del gioco del Menti Fabio Cariolato. E dunque altro cambio in questo finale per Bianchini, doppio cambio invece per Stefano Vecchi, fuori con il numero 7 Nicola Rauti, autore dell'assist per il gran bel gol di Capone. Lascia il posto a Fausto Rossi, giocatore classe 90 d'esperienza, aiuterà il Vicenza in questi 4 minuti scarsi più tutto il recupero. E poi il secondo cambio, De Col, che è pronto a entrare in difesa al posto di Loris Zonta. Arzignano che si presentava alla sfida odierna reduce da 9 risultati utili consecutivi nelle partite giocate fuori dal Molin, 4 vittorie e 5 pareggi. E tra 3 minuti tutto il recupero chiaramente da giocare. Credo che arriverà la sconfitta. Rimessa laterale per il Vicenza, che con grande calma attende un pallone giocabile. Costa con le mani, palla in avanti da parte di Sandonna alla ricerca delle punte. Milillo sovrasta Capone, raccoglie Cuomo che poi allarga il gioco verso De Col, primo pallone toccato per lui. Intanto 1-1 tra Albino Leffe e Novara a 1 minuto dall'assegnazione del recupero. Vi ricordo Feral Pisalo Padova, ore 19:30 sui nostri canali di Sky Sport in grande esclusiva. Nel girone B il Pineto vince 3-1 contro il Campobasso, anche lì siamo a 1 minuto dall'assegnazione del recupero. Nel girone C 1-1 tra Benevento e Sorrento e 2-2 tra Potenza e Picerno, con il Potenza che ha un uomo in più in campo e cercherà di vincere fino alla fine. Ma rimaniamo qui al Menti, dove avanza Della Latta, l'imbucata dentro, il tocco per il Loco Ferrari. Ma come gioca il Vicenza! L'Arzignano ha staccato la spina, minuto 89, cala il poker la squadra di Vecchi. A segno anche il Loco Ferrari, 2 gol arrivati direttamente dalla panchina. L'assistenza di Capone, gol e assist per lui, per il 4-0 segnato dal Loco Ferrari. Tutto nasce da Della Latta, l'imbucata dentro con i tempi giusti, il controllo col destro, poi lo sguardo dentro e Ferrari da lì non può sbagliare per il 4-0 della squadra di Vecchi a 1 minuto dall'assegnazione del recupero. Affonda l'Arzignano qui al Menti, dove il Vicenza continua a vincere e continua con il un filotto di risultati utili consecutivi. Con questa vittoria una squadra attualmente allenata da Stefano Vecchi sale così a 28 risultati utili consecutivi qui al Menti, con 21 vittorie e 7 pareggi. 10 secondi e scopriremo l'entità del recupero assegnato da Gemelli e chiaramente i suoi assistenti. Lacti, recupero 4 minuti. 4 minuti di recupero, come segnalato dallo speaker del Romeo Menti. Pallone dentro l'area di rigore di Confente, è giocato verso Cuomo.
Sandon, Costa, un giro palla passivo del Vicenza che attende solamente il triplice fischio. Calcio di punizione fischiato a favore dell'Arzignano con il pareggio contro il Padova del 16 di febbraio. Il Vicenza ha interrotto la striscia di vittorie consecutive qui al Menti, che erano diventate 8, chiaramente senza considerare la Coppa Italia Serie C, dove vi ricordo che il Vicenza è stato eliminato dal Rimini dopo i tempi supplementari, quindi non è neanche una sconfitta arrivata nei 90 minuti, ma rimane comunque una macchia in questo splendido score della squadra di Vecchi qui davanti al proprio pubblico. Insomma, dopo il pareggio contro il Padova, il Vicenza torna a vincere qui al Menti, 2 minuti e poi triplice fischio. Milillo, Shiba, Fofana, Lacti, avanza Lacti, vuole andare al cross, non trova lo spazio, preferisce appoggiare verso Boccia. Fofana torna da Boccia, Arzignano che con questa sconfitta rimane al 13° posto a quota 35 punti. Tutte le squadre sotto la squadra di Bianchini in classifica hanno già giocato, dunque sono solo i 2 i punti dalla zona play-out. Sono sempre 5 invece quelli dalla zona playoff. Insomma, come vi dicevo anche in apertura, è questione di 2 partite e può cambiare tutto in questo splendido campionato di Serie C. Le Verbe verso Cuomo, Della Latta, ancora Cuomo, palla per Ferrari che allarga il gioco, vuole il pallone di ritorno da De Col, pallone allontanato dall'Arzignano, corre all'indietro Le Verbe e esce con Fente, si prende un piccolo rischio, guarda l'orologio Gemelli, siamo arrivati quasi ai titoli di coda. Pallone per Costa, giro in difesa, 5 secondi, ne scadono i 4 di recupero. Attacca il Vicenza, ma Gemelli mette il fischietto in bocca e fischia 3 volte. Il Vicenza vince 4-0 contro l'Arzignano e accorcia sul Padova in classifica. In vista di Feral Pisalò, Padova, super spot e poi torniamo. È arrivato T-Rock Sport. Stile sportivo, anima confident. A marzo da 149 euro al mese con tutto quello che desideri da una Volkswagen già incluso, anche il carattere. TAN 4,99, TAEG 6,34. Volkswagen. Mi amor, ¿por qué te ne vas? Ti ho giurato che è per sempre. Anche lui in più costa meno e anche in 5G. Passa Berry, 150 giga, 5,99 € al mese. Per sempre e in 5G e in più 2 mesi in omaggio. Il Vicenza vince 4-0 contro l'Arzignano e conquista 3 punti preziosi per continuare a inseguire il Padova Primo, che vi ricordo giocherà tra meno di 10 minuti contro la Feral Pisalò. Appuntamento imperdibile, chiaramente in diretta in esclusiva sui nostri canali di Sky Sport. Il Vicenza sale così a quota 66 punti in classifica. Per l'Arzignano invece
I punti rimangono 35, sono 2 i punti dalla zona playout momentaneamente occupata dalla Triestina, sono 5 invece i punti dalla zona playoff occupata momentaneamente dalla Gian Erminio. Torna a perdere la squadra di Bianchini in trasferta dopo 9 risultati utili consecutivi, 28esimo invece risultato utile consecutivo per il Vicenza di Vecchi qui al Romeo Menti. Da Riccardo Morelli è tutto, io vi saluto e vi ringrazio di essere stati in nostra compagnia, rimanete collegati sui canali di Sky Sport.